Ha una valiglia, lo suo faccio a parte, lei ha gli occhi di una donna che è parlo. Commissario, io ti pago per questo, lei ha gli occhi di una donna che è mia. L'uomo magro ha le mani occupate, una valiglia di ciondo in foglio di via. L'uomo magro ha le mani occupate, una valiglia di ciondo, lei ha le mani occupate, una valiglia di ciondo, lei ha le mani occupate, una valiglia di ciondo.